Tutto il freddo, un giro in collina, sono venuto con la ghost che è, eccola qua, la cara vecchia ghost che adesso con una brutta stagione tornerà molto utile per le sue ruote, un po' del blusso, un po' del sole, vediamo il fango, Eh, fangosone. Quanto fangosone. Molto fangosone. Pronto per la discesa, la seda è già abbassata, via così. Molto fangosone. Con l'altro non ci sono più ricci e non ci sono foglie. Non ci sono più ricci e non ci sono più ricci. Non ci sono più ricci e non ci sono più ricci. Un po' peggio. Non ci sono più ricci e non ci sono più ricci. Non ci sono più ricci e non ci sono più ricci e non ci sono più ricci. di foglie, fantastico, proprio autunno ah, che bello l'olpino ah, che bello ah, che bello ah, che bello l'olpino è un finito sole che è sempre là che sta comporendo prima ero lasciuppato che bello l'olpino ah, che bello